Nuovo appuntamento con Facciamo finta che, il ritorno di un amico insieme a noi. Michele Putrino, come stai? Ciao Gianluca, tutto bene, grazie. Reduce da una nostra intervista qualche settimana fa che è andata molto bene, ha fatto molto discutere, Mhm. abbiamo affrontato il tema del grande reset, quindi se ve la siete persa vi invito fin d'ora sui nostri canali social, Facebook, YouTube e anche la nuova pagina Instagram di andare a cercare tutto ciò di cui abbiamo parlato. Questa puntata è andata molto bene, sarà un po' la mamma di quest'altra puntata che andremo ad approfondire quest'oggi, e quindi lo faccio dire a te, Michele, di che cosa parliamo oggi. Beh, oggi parliamo della paura, cioè il regno della paura, e la paura è l'alimento che ci spinge a fare tutto quello che facciamo oggi nel mondo moderno, quindi ad essere attratti dalla pubblicità, dal sistema politico in senso propagandistico e un po' da tante altre cose che adesso parleremo piano piano, svegliamo lentamente. Paura che è fondamentale per la sopravvivenza dell'essere umano, ma facendo anche un altro collegamento alla puntata che abbiamo fatto con Giovanni Cianti, col professor Giovanni Cianti, abbiamo proprio visto anche insieme a lui di come alcune teorie raccontano che questo gene della paura, che entro una certa soglia è la normalità, in realtà, supponendo l'intervento di qualcuno, sia stato volutamente accentuato, quindi sia stata data grande importanza al gene della paura nell'essere umano, sia stato altamente potenziato. Questo perché? Perché la paura è proprio la condizio sine qua non affinché si possa essere malleabili, controllabili, affinché ci si possa annientare. E di qui ci colleghiamo, perché la paura estremizzata, lo vedremo anche insieme, compare purtroppo un po' ovunque. Assolutamente sì, è il motore, come dicevamo, di tutto, ti spinge a comprare, ti spinge a votare per qualcuno, ti spinge a fare cose che non vorresti fare perché hai paura. E come dicevi tu, non bisogna confonderla naturalmente con la paura naturale. Se io, non so, mi ritrovo di fronte a un branco di lupi all'improvviso, non posso che avere in quel momento paura in senso tradizionale, quindi è un meccanismo sano, no? Che serve a salvarmi la vita. Ma quel meccanismo dovrebbe sparire subito dopo, anzi in natura sparisce subito dopo. Una volta che mi sono messo in salvo, la paura scompare, insomma, uno si tranquillizza. Mentre in realtà, se noi vediamo nel nostro mondo quotidiano, non svanisce mai, restiamo sempre in questo stato perenne di paura, ci svegliamo la notte pieni di paura. Durante il giorno abbiamo un continuo stato di ansia e, come molti ormai sanno, ci sono conseguenze fisiche pesanti, dalla famosa ulcera per dire, a tanti altri problemi di malattia anche fisica, oltre che mentale. E questo perché? Perché il nostro corpo umano, la nostra fisiologia, la nostra mente non è fatta per vivere in uno stato perenne di paura. La famosa paura o lo stress, come dicono gli esperti, il momento di stress in cui serve per reagire ad una situazione particolare, è progettata dalla natura appunto per funzionare per pochi minuti, mezz'ora, un'ora, insomma, per 10 minuti, per un tempo breve, poi deve passare. Quindi normalmente cosa succede? Un po' le energie che servono a far funzionare un corpo e una mente in maniera naturale si vanno a concentrare in un determinato punto per consentirci di scappare via, di fuggire, di avere una reazione. Se noi invece viviamo continuamente sotto uno stato di paura e quindi continuiamo a mandare delle energie fisiologiche, biologiche e così via, mentali, quant'altro, sempre in un determinato punto, e allora a quel punto è naturale, diventa naturale che collassiamo e quindi cosa succede? Che ci affidiamo a qualcuno che ci può salvare, ad un salvatore, e quindi che può essere il politico di turno o a qualcuno che viene a prometterci la salvezza in qualche modo, o alle pubblicità che ci dicono: vedi, tu ti senti così, ti senti male, non stai bene, comprati questo telefonino perché così risolvi il problema, compra questa macchina e così via. Ed ecco che il motore della paura alimenta questo sistema. Tra l'altro, Manuel in regia ci propone anche, andiamo a vedere anche quello che ci ha proposto. La paura è figlia di un gene, la stapmina, che regola le nostre reazioni in situazioni di pericolo o di spavento ed è alla base di ansie e fobie. La scoperta viene da alcuni ricercatori di questa università del New Jersey, e fra l'altro io mi voglio collegare da subito a quella che è l'industria farmaceutica.
perché è da un po' di tempo che noto anche la facilità con cui vengono prescritti ansiolitici e psicofarmaci come se fosse la normalità, come se fosse l'unica arma che si ha per combattere un po' questa situazione in cui ci si può ritrovare, e che penso che sia legittimo che tutti possano passare un periodo di ansia, stress, di fobie. Però stupisce, non voglio insegnare il lavoro a nessuno, ma molti dei conoscenti col quale mi sono trovato in relazione, io comincio a dire quella lasciamola come estrema ratio, come ultima possibilità. C'è tutto un modo, secondo me e secondo la filosofia, e lo andremo a sviscerare insieme, per riuscire a combattere, per riuscire a gestire, perché sono sentimenti che, a parer mio, a parer nostro, perché ci conosciamo, ne parliamo spesso anche al di fuori delle telecamere, in realtà non siamo fatti per fuggire come una mandria dal suo mandriano, non ci dobbiamo far controllare. Le situazioni, il dolore, la sofferenza, le ansie vanno vissute, perché solo vivendole le si può capire e affrontare e infine superare. E quindi queste nozioni, che sembriamo aver dimenticato qua in Occidente, Esatto. in realtà da dove arrivano, Michele? Beh, ecco, nel mondo antico erano all'ordine del giorno, in realtà. Perché? Perché nel mondo antico c'era la concezione che c'era la visione del mondo in quanto tutto è uno, tutto l'universo è uno, tutto è gestito da un grande ordine delle cose e ogni cosa è necessaria al resto. Quindi anche la sofferenza, così come la morte, fa parte di tutto. Infatti nel mondo antico, ad esempio Eraclito, per dire, diceva che appunto la vita è dovuta dagli opposti, quindi non ci può essere giorno senza notte, non ci può essere bianco senza nero, e quindi non ci può essere felicità senza sofferenza e così via, così come vita senza morte. Queste erano cose che fino al mondo antico erano presenti anche nel mondo occidentale, quindi il problema non era annientare qualcosa come si fa adesso, tipo con lo psicofarmaco, c'è un problema, lo anniento con lo psicofarmaco, ma era cercare di capire il perché di quell'effetto e armonizzarlo con tutto il resto. Ripeto, fino a qualche millennio fa erano all'ordine del giorno nel nostro mondo occidentale, e poi sono cose e concetti che sono per vari motivi storici sono andati perduti, mentre sono rimasti in Occidente, in Oriente, in particolare nello Zen. L'equivalente dello Zen in Oriente era in Occidente il famoso stoicismo, la dottrina di Seneca e di Marco Aurelio, ma anche di molti. In realtà era la dottrina cosiddetta dell'impero romano, per 500 anni era la filosofia principe, che non è una filosofia in senso classico, ma una vera e propria dottrina, appunto molto simile allo Zen orientale. E vogliamo approfondire, anche perché intanto mi voglio collegare subito sugli argomenti. Hai una pagina Facebook che possiamo anche andare a vedere con il nostro regista proprio su questo argomento, che è la scuola stoica, e quindi vi invito fin d'ora ad andare a lasciare un like, dove tratti proprio queste tematiche. Esatto, sì, perché il mio intento è proprio di ripristinare la famosa scuola stoica, che era appunto il perno centrale dell'antica Roma, che spingeva, come anche la parola si utilizza tante volte, no? Anche nel quotidiano, quell'uomo è stato stoico, quella persona è stata stoica, cioè che è riuscita a resistere di fronte alle difficoltà, di fronte alle sofferenze, ma non perché uno è un superuomo, ma perché inizia a comprendere l'andamento del mondo, appunto, segue una visione del mondo, che è esattamente quello che avveniva in Oriente, in Giappone ad esempio, con lo Zen. Se pensiamo ai famosi, infatti era la famosa dottrina dei samurai. Chi ha visto il famoso film L'ultimo samurai, lì viene spiegata molto bene questa cosa. E il fine qual era? E non era un caso che era la dottrina dei guerrieri, dei samurai, così come lo stoicismo era la dottrina dei legionari, insomma dei guerrieri. Un esempio classico appunto era l'imperatore Marco Aurelio. Perché? Perché imparavi, ti insegnava con quella dottrina a raggiungere il tuo equilibrio nel mondo. Quindi devi compiere il tuo dovere, ciò per cui sei nato, e quindi qualsiasi cosa capiti, paura, sofferenza, dolore, reggi il dolore, dicevano gli stoici, e asteniti dalla lamentazione, perché devi seguire l'equilibrio. E lì vivevano nel famoso presente, stato di consapevolezza, di coscienza. Tutto l'opposto di quello a cui ci spingono invece oggi
e chi è al comando, anzi a vivere sempre proiettati nel futuro, nell'immaginazione, nell'astratto, in mondi pieni di paura, che vengono costruiti soltanto nella nostra mente attraverso i mass media. Quindi adesso entriamo in quel campo minato, vediamo se riusciamo a non farci chiudere la trasmissione del canale, ma cominciate a pensare dal 2001 in poi come la parola terrore, terrorismo in realtà siano stati proprio da apripista alla rinuncia alla libertà, la rinuncia a qualcosa perché c'è questa paura più grande e in virtù di questa paura grande si rinuncia a tutto, si smette quasi di combattere, si delega ad altri la questione di risolvere il problema e quasi ci si annulla, proprio, ritornando alle puntate precedenti, come fa una mandria con un mandriano, ma proprio come in realtà qua ci potrebbe essere la soluzione. Intanto facciamolo vedere, è un'anteprima che però vi invito fin d'ora a cercare, quello che è il tuo prossimo libro in uscita, edito da un editore, lo stiamo vedendo, eccolo qua, Liberi dalla paura, e quindi vi invito fin da ora a cominciare a cercarlo. Sì, è un libro che uscirà tra poco, insomma, tra qualche settimana, e il concetto di base di questo libro è essenzialmente diviso in 3 parti, dove nella prima parte faccio vedere come tutto oggi è governato dalla paura, il marketing, come dicevamo prima, la pubblicità, insomma, la vita quotidiana non fa altro che alimentare costantemente la paura, perché dalla paura incassi denaro, sottometti anche le persone, è un classico. Poi c'è una seconda parte dove racconto un po' storicamente, partendo proprio dal mondo antico, da quando eravamo uomini in armonia con la natura, come e perché è accaduto abbiamo perso questa armonia e siamo caduti sempre di più verso questo continuo stato di paura. E nella terza parte dimostro come lo stoicismo, appunto, perché dicevamo è la versione occidentale, noi siamo occidentali, quindi è quella più affine a noi, ci aiuta di nuovo ad uscire da questo stato di costruzioni mentali che abbiamo continuamente e tornare con i piedi per terra. È interessante, quindi il paragone del passato, abbiamo visto film come L'ultimo samurai, abbiamo visto film come Il gladiatore, ma c'è un film che è anche un emblema, non so se la nostra regia può trovarlo rapidamente, Braveheart, in cui vi invitiamo sì, anche a vedere e riascoltare lo storico discorso di Mel Gibson, che ha fatto un po' scuola di cinema, perché sono anacronistici, cioè, valgono sempre. Questo discorso potrebbe farlo, al di là dell'abbigliamento del cavallo, potrebbe farlo a tutti quanti voi, perché insomma le difficoltà in qualche modo la tempra un po' degli uomini del passato rispetto a quella attuale, non è solo un discorso di comodità, secondo me è proprio un discorso che qualcuno potrebbe dire essere un po' studiato, programmato, evoluto, di andare a togliere quella che è la sicurezza, quella che è la voglia di combattere un po' che hanno un po' le persone, minando proprio i suoi punti di forza, andando ad accentuare i punti deboli, però insomma siamo comunque discendenti da questo tipo di persone. Ma guarda che è proprio così, cioè nel senso l'uomo l'assetato di potere, chi conosce, chi ama il potere per il potere, fa proprio questo, cioè cerca di toglierti la libertà. Alla fine che cos'è la libertà? Perché uno tante volte si chiede cos'è la libertà. È avere la possibilità di essere te stesso, di fare ciò per cui sei nato, no? Nel famoso tempio di Apollo a Delfi, dove la gente andava per chiedere nell'antica Grecia cosa doveva fare durante la vita, la risposta era già all'entrata, perché sopra c'era scritto, all'entrata proprio della porta, c'era scritto conosci te stesso. Quindi un uomo è libero quando può fare ciò per cui è nato, ciò che potremmo dire il proprio spirito guida, quello che chiamavano appunto gli stoici come Marco Aurelio, il proprio egemonico, il principio egemone, no? Ciò che sento per cui sono nato, allora riesco a portarlo avanti. Quella è la libertà, quella è la libertà. Nel momento in cui invece qualcuno mi impone qualcos'altro, che va soprattutto contro, o mi impone un'istituzione che non mi permette di poter esprimere ciò per cui sono nato, allora lì cado nella schiavitù. Cado nella schiavitù e non sono più libero e mi riduco semplicemente ad un oggetto che esegue degli ordini. E quindi il grande dibattito su che senso possa avere una vita lunga se
in realtà è priva un po' di tutto quello che dovrebbe esserci in una vita. Fra l'altro la nostra regia, fra l'altro il nostro Manuel ci propone, vediamo lo schermo intero, chi combatte può morire, chi fugge resta vivo, almeno per un po', agonizzante in un letto, fra molti anni da adesso, questo è la citazio di Mel Gibson. Siete sicuri che non sognerete di barattare tutti i giorni che avrete vissuto a partire da oggi per avere l'occasione, solo un'altra occasione di tornare qui su quel campo, ad urlare ai nostri nemici che possono toglierci la vita ma non ci toglieranno mai la libertà. Però attenzione, perché gli uomini del passato, il pericolo, la battaglia, sapevano il giorno e l'ora e il nemico era ben visibile. Nel 2020-2021 che è appena iniziato, il nemico si nasconde molto bene, la battaglia non si capisce quando è cominciata e quindi i giorni che dovreste un po' un domani chiedervi se valeva la pena barattare, non saprete indicare bene il giorno in cui sono cominciati, però è tutto un periodo che sui libri di storia sarà di qualche pagina, ma per noi che lo stiamo vivendo è difficile capire da quando è cominciata, ma che viviamo una guerra lo stiamo vedendo tutti, si ricollega anche al grande reset di cui abbiamo parlato nella scorsa puntata. Io voglio, per tornare un po' sull'argomento, voglio suggerire da subito quella che non è non è la via, ma una via. Fra l'altro, sempre a proposito dei dialoghi, mi piace perché siamo complementari, perché io vado a citare invece il dialogo tra Arjuna e Krishna, in cui potete andare anche, se non a leggere tutta la bibliografia, anche solo a leggerne qualche passo, perché racconta proprio quello, quindi lo spirito del guerriero, la via del guerriero. La via del guerriero. Beh, per esempio possiamo vedere come, per parlare come piano piano stanno cercando di renderci sempre più delle scatole vuote funzionanti al sistema, e l'idea del gran reset, per quanto ad alcune persone, se tu ascolti alcune persone ti dicono beh, è una figata, magari così tutto viene gestito, tutto avviene in maniera funzionale, no? Da un punto di vista tecnico. Perché? Perché tutte queste persone, e magari molto probabilmente anche molti di quelli che sono nella sala di comando non si rende conto che la vera libertà dell'uomo, la vera felicità dell'uomo non è tanto nell'avere le cose materiali, ma è appunto poter fare ciò per cui sente di essere nato. Ma di fronte a queste persone qui, che invece vedono tutto solo come un grande meccanismo, un grande mezzo funzionale, non si rendono conto di questo. E cosa vedono? Vedono nella libertà un pericolo. E quindi nel concetto dell'essere guerriero da tutti i punti di vista, attenzione, non è che parliamo solo del guerriero nel senso della battaglia, anche quella naturalmente, ma molto spesso ci dimentichiamo che guerriero vuol dire affrontare le difficoltà quotidianamente, rischiare, affrontare i problemi di cui tutti noi viviamo quotidianamente. Perché? Perché l'essere umano alla fine è fatto per svolgere uno scopo ben preciso. E qual è? È quello di lottare contro un demone gigantesco, che è il demone della paura. Infatti c'è un altro film, adesso che cito anche nel mio nuovo libro, che è Dragon, la vera storia di Bruce Lee, e lì tutto il film, chi ha visto quel film, si vede che lui lotta continuamente contro un demone. Alla fine, ad un certo punto, si scopre che quel demone era la paura. E quindi c'è una bellissima morale dietro, che significa che l'uomo deve combattere contro le proprie paure, perché quello è lo scopo. Quindi noi siamo nati per essere guerrieri. In questo caso la via che mi ha aiutato, quindi a chi spesso, perché poi anche in seguito a questa trasmissione ci hanno conosciuto sotto una nuova veste e spesso mi cercano sui social, anche vi invito a farlo, io compaio un po' in tutti i social possibili e immaginabili, Gianluca Lamberti andatemi ad aggiungere. A chi mi ha chiesto un consiglio pratico, io indipendentemente dall'età di chi mi chiede il consiglio dico trova un'arte marziale che ti piace e praticala, perché proprio come faceva Bruce Lee, che ne ha creata una, in realtà si vede che è proprio una filosofia, è un percorso iniziatico, soprattutto per poi chi ha avuto il piacere di provare il ring, io sono stato anche in agonismo con la Muay Thai, ed è proprio un viaggio all'interno di noi stessi, così come Bruce Lee proiettava in un demone fisico quello che aveva all'interno, perché combattere qualcosa che è fuori è molto più facile. Il ring è proprio un meccanismo particolare in cui non c'è violenza, c'è rispetto, c'è stima, perché in realtà nel percorso durante una gara, quando tu con il tuo coach, il tuo team
hai la strada per andare verso il ring, d'improvviso sei in un mondo che non esiste perché è un ring, è circoscritto. Chi è con te sta al di fuori, ti può guardare ma la battaglia è tua e si è all'uno contro uno e proverete, e chi come me l'ha vissuto ve lo potrà testimoniare, un po' il brivido in cui a un certo punto in un match importante in realtà l'avversario vi fa da specchio, cioè la vera lotta è contro voi stessi e quindi quello bisogna superarlo. Poi il match può concludersi in un modo o nell'altro, ma in realtà solo se avrete combattuto con tutto voi stessi ne uscirete vincitori in ogni caso. E quindi questo è il bello delle arti marziali, e io aggiungo il bello delle arti marziali da ring, che sono è proprio, molti hanno il tatami, ma il ring è veramente, vedi tridimensionalmente quello che è un po' come, vado a citare Dragon Ball così gli amanti lo potranno un po' così apprezzare, la stanza dello spirito del tempo, è una dimensione che non esiste, è un tempo limitato ma sembra una vita, e quindi è un'esperienza che vi consiglio assolutamente. Torniamo a noi, torniamo a noi. E volevo aggiungere una cosa su quello che stavi dicendo, il ring. Non è un caso che la box è così un po' come la conosciamo, è nata nell'antica Roma, perché l'antica Roma, i romani del mondo antico, avevano una visione molto particolare che non si conosce di solito, e cioè loro vedevano il mondo come un ring, come un'arena. Non è un caso anche quel discorso che era così importante, il Colosseo, le arene, eccetera. Perché? Perché per loro noi venivamo, cioè l'essere umano arrivava nel mondo, nasceva per combattere. Pensate che visione. Cioè nasceva per combattere, quindi doveva essere forte, doveva essere guerriero in tutte le situazioni. Ecco qual è stato pure il segreto della forza dell'antica Roma. E non è un caso che poi lo stoicismo è diventata la loro filosofia, perché è quello che sostiene la Stoa. In sostanza la visione che ha lo stoico, così come ovviamente l'uomo dell'antica Roma, era: veniamo da un mondo che erano i campi elisi, quindi dei campi pacifici, veniamo in questo mondo perché ci viene chiesto di venire in questo mondo, un po' come un generale, c'è Seneca tante volte dice: il generale ti ha chiamato, vai a combattere, quindi non ti puoi rifiutare, e siamo venuti qui proprio per combattere. Quindi c'è questa immagine che dobbiamo combattere, e chi non lotta, chi si piega, chi ha paura, appunto chi soccomba alla paura, chi non riesce ad essere guerriero, allora soffre. Il vigliacco, ecco perché c'è un disprezzo per il vile, no? Nel mondo antico. Mentre no, devi educarti a diventare forte e a combattere per tutta la vita. Poi quando morirai tornerai di nuovo nei campi elisi. Infatti si vede che anche questa scena viene detta molto nel Gladiatore, no? Ed è un'immagine, a mio parere, bellissima. E veniamo qui, dicevano gli antichi romani, gli stoici, per combattere essenzialmente, possiamo tradurle così, 3 demoni, che è appunto paura, che un po' vengono pure riprese in quel film che dicevamo, Dragon, perché viene detto anche nel mondo orientale guerriero, che è, appunto dicevo, questi 3 demoni sono la paura, difficoltà e sofferenza. Quindi non bisogna piegarsi a loro, proprio come un demone dei demoni, e per tutta la vita dobbiamo combattere questo. Se riusciamo ad avere questa visione, allora svanisce all'improvviso l'ansia, le paure, diventiamo forti, ci sentiamo pieni di energia, perché è un continuo stare sul ring, come dicevi tu. Mentre se uno vede queste cose, come succede oggi, come un problema che devono essere annientate, non devo vedere nulla, non devo pensare a combattere nella vita, allora divento un debole inevitabilmente e soccombo alle illusioni che mi vengono di promesse di gloria che poi non avvengono mai, naturalmente. Tra l'altro la nostra regia vedo che ha trovato il dialogo, ha preso degli estratti, li scopriamo insieme, il dialogo di Krishna con Arjuna, donde viene ad impadronirsi di te nel momento del pericolo questo turbamento che non si potrebbe approvare in un essere nobile e che non procura né il cielo e né la gloria, o Arjuna. Non abbandonarti alla viltà, o figlio di Prita, in te è fuori luogo, sgombra il tuo cuore da questa debolezza meschina e sorgi, o tormento dei nemici. E quindi questa è quello poesia, che diceva. questa è poesia. Questa è poesia, e fra l'altro vi invito anche a vedere, per chi in realtà fosse molto più
occidentalizzato anche come miti, il dialogo di Sylvester Stallone in un Rocky che ha fatto con il figlio, che esatto. quella è proprio la metafora, perché in realtà poi facendo arti marziali non c'è avversario tanto forte e nessuno ti colpisce forte come fa la La vita. vita, esatto. E richiama sempre il concetto E non è forte chi non cade, ma è forte chi si rialza e esatto. ricomincia a combattere. Quindi anche un film interessante a livello anche filosofico è Batman contro Superman, perché se uno è un superuomo in realtà non ha coraggio, è un superuomo. Esatto, ma poi Rocky è proprio l'emblema dello stoico, quello che resiste, regge anche quando combatte, no? Anche contro avversari di gran lunga più forti. Lui dice: il mio intento non è tanto quello di vincere, ma di arrivare all'ultimo round, restare in piedi, non finire in KO, che è la visione appunto che avevano gli stoici, gli antichi romani e appunto la dottrina zen. Perché? Ma perché, ripetiamolo ancora una volta perché è importante, perché il compito per cui siamo nati. Per cui siamo nati è questo, resistere di fronte a queste intemperie. E se riusciamo a farlo, entriamo in armonia con la vita e allora ci sentiamo bene. Sembra un paradosso, no? Come uno si abitua a combattere e sta bene? Sì, perché svolgiamo poi la funzione per cui siamo nati. Come si dice, se vuoi la pace prepara la guerra. Sempre detto romano. Ecco. E di lì fra l'altro stavo guardando oggi, non mi sono curato per niente, chiedo scusa ai nostri ascoltatori, ma ci siamo anche un po' divertiti a rivederci un po' con questa, tu sei molto più curato, ma la barba incolta, e quindi ce lo ricolleghiamo anche su questi argomenti. In realtà ne ho parlato anche in un'intervista con Sakara, il grande esponente di MMA, che poi adesso è noto anche ai più a livello proprio mediatico, perché se non mi sbaglio ha fatto qualcosa su Canale 5. Ecco, il grande Sakara che porta un po' il Legionarius, porta la romanità e l'italianità nel mondo e rappresenta un po', è un simbolo. E lui parla proprio della barba incolta e mi raccontava che lui volutamente lasciava la barba incolta proprio prima di alcuni match, perché nel corpo a corpo in realtà infastidisce ed è un'arma in più verso gli avversari. E non a caso le barbe incolte si vedono sempre di più, forse qualcosa di inconscio che può venire fuori, magari qualcuno ce lo andrà a raccontare. Ma mai come ora, se dobbiamo fare un po' una critica, perché è vero, stiamo vivendo questo periodo, ma in realtà forse una critica che facciamo un po' a tutta la società è che mancano dei simboli, mancano degli uomini a cui, che possano dare un po' il buon esempio, o forse no. Possiamo cominciare a citare chi può dare un po' il buon esempio, chi può aver iniziato a rialzarsi nella vita presente, nel Sì, momento presente. ce l'abbiamo, nel senso è un dialogo che stiamo facendo, fra amici, non c'è una scaletta come potete ben vedere, noi ci incontriamo e ce la raccontiamo. Chi può essere un po' un simbolo? Beh, oggettivamente al momento non riesco a vederlo perché, ma per un motivo anche molto semplice. Sicuramente ci saranno uomini e donne, perché ricordiamo una cosa importante, quando parliamo di guerrieri, di gente forte, ci riferiamo sia alle donne che agli uomini, naturalmente, è ovvio questo. E infatti nel mondo anche delle arti marziali e del ring le donne ne stanno facendo veramente da padrone. E apro e chiudo una parentesi, mia figlia che ha 5 anni, nel giocare un poco, beh, sono forti, non si arrende mai. Esatto. La nuova speranza forse è proprio nel lato femminile, perché le donne sono veramente forti. Sì, perché parliamo sempre dello spirito, è lo spirito quello che conta, e quindi quello lì tocca l'uomo come la donna in ugual misura, come anche i bambini, come dicevi, quindi stiamo parlando di spirito, della nostra essenza. Beh, nel mondo contemporaneo parlare di una persona che al momento è famosa un po' sotto gli occhi di tutti è tecnicamente impossibile per un motivo molto semplice, perché i grandi media non vogliono gente forte, vogliono chi si lagna, chi si piange addosso, chi basa tutto appunto sul piagnisteo, no? Lo vediamo, sulla debolezza. Se tu dimostri di essere una persona forte, dimostri di essere una persona a testa alta di fronte alla morte, di fronte alla sofferenza, in TV non vai bene. Se guardate anche nei film, siamo passati da film, ma anche i cartoni animati, no? Come dicevi tu prima, Goku, ma pensiamo ai film, fino a 15-20 anni fa c'erano film dove la figura era l'uomo e la donna forte che combattevano, si rialzavano di fronte alle difficoltà e così via. Adesso questo è andato piano piano, il concetto del guerriero, no? È andato piano piano svanendo. E dove è presente
è presente in modo un po' strano, sempre un po' edulcorato. Oppure il guerriero solo chi ha i superpoteri, che Oppure, fa bene, ma in esatto. realtà le persone normali sono Esatto, quelle che... ecco, hai fatto un'osservazione molto interessante, perché è vero. Cioè, quindi puoi essere forte solo se sei disumano, l'essere umano non può essere forte secondo questa concezione. E quindi perché? Perché fa comodo avere il debole, perché il debole è plasmabile, debole spiritualmente, attenzione, cioè sempre parliamo dell'animo. E quindi dire indicare una persona attualmente che sia sotto gli occhi di tutti è Mancano, impossibile. quindi torniamo un po' al discorso che mancano. A livello di cinematografia, poi chiedo alla nostra regia anche di indicarci i tempi, perché poi in realtà io vedo spesso sempre più persone che si allontanano dal mondo televisivo. In realtà noi con la nostra piccola bandierina siamo una trasmissione televisiva, quindi è anche un po' un simbolo che dalla televisione possono arrivare Certo. anche questi messaggi, e chissà che poi qualcuno possa avere il coraggio di farlo a livelli più alti di quelli che posso arrivare io. Però ricolleghiamoci alla cinematografia, così si chiude anche il cerchio sulla figura femminile. Voglio citare The Hunger Games, dove è una ragazza il simbolo e la forza di colei che può essere poi ispiratrice per tutto un popolo di una realtà che più passano i giorni, più passano i mesi, e più quando è uscito The Hunger Games sembrava molto lontano, in realtà ci si comincia a ritrovare anche in The Hunger Games. Sì, perché le situazioni distopiche ormai è all'ordine del giorno. Perché? Perché la tecnologia consente anche ormai questi controlli di massa, come viene rappresentato un po' in quel film. E il personaggio qui della ragazza cosa rappresenta? Rappresenta chi resiste, chi regge, chi combatte, chi va avanti, chi non si piega, no? Ma non perché chissà quale motivo, ma perché la propria natura è quella di combattere, quella di non piegarsi, quella di non soccombere. Perché? Perché sei nato guerriero, perché devi portare quello che porti nella tua anima è più importante di quello che puoi ottenere nel mondo esterno. Infatti nel mondo antico si diceva non vendere, il discorso del vendere l'anima nel mondo antico era perché è più importante ciò che hai dentro di quello che puoi ottenere fuori. E se tu ti lasci andare per ottenere le cose esterne, uccidi la tua anima ed perdi la cosa più importante per cui sei venuto al mondo. Soprattutto il qui ed ora, diffidate un po' di chi vi dirà no, ma un giorno nell'aldilà gli ultimi saranno i primi, il qui ed ora, quindi non vi fate sottrarre quello che è il vostro presente. E il mio consiglio, che non so se condividi, ma conoscendoti penso di sì, in realtà la via del guerriero è anche un po', cioè è anche lontano dalla violenza, ma alle volte anche solo un po' di disobbedienza civile porta un pochettino, e può essere un'arma, e anche come ci insegnava Gandhi, con la non violenza si può anche arrivare a vincere una guerra e ribaltare un sistema. Ma guarda, io ti dico, una cosa che secondo me è importantissima oggi è essere anche da esempio, perché se sei una persona che ha coraggio, che sei guerriero nell'animo, glielo leggi in faccia a qualcuno. E guardare una persona che è guerriera come simbolo, è più forte di 1000 messaggi, mille gesti anche, perché hai un simbolo vivente di fronte. Quindi per questo io anche sto cercando di portare avanti con questa scuola stoica, proprio di ricostruire questa figura, di tentare di ricostruire uomini e donne di questa tempra, ecco. Che poi proprio come dice la parola, il Mahatma Gandhi, in realtà Mahatma è sanscrito, vuol dire grande anima, quindi è anche un po' un esempio che vogliamo parlare, è proprio un esempio che manca in questo periodo storico, e quindi ci auguriamo che in realtà dalle difficoltà possano così sorgere nuovi simboli, nuove persone che possano un po' così portare e ispirare molta gente. Ci piacerebbe poi ricontrarci fra qualche puntata e dire ti ricordi quando si chiedeva un po' l'insorgere di nuove figure, e poi in realtà magari sono arrivate. Ma sicuramente, perché come diceva anche De André, dall'etame nascono i fiori, cioè nel senso, anche se guardiamo il ciclo della natura, all'inverno segue sempre la primavera ed è necessario l'inverno per far seguire la primavera, quindi questa situazione di distruzione sicuramente
porterà a qualcosa di buono. E c'è anche chi sta combattendo, rinunciando anche a quella che potrebbe essere la propria libertà in nome di un bene più grande, ma se viviamo proprio in questo periodo storico, in realtà è anche tornata un po' così di gran carriera la censura, come una rana, il famoso esempio della rana nella pentola d'acqua che si scalda piano piano. Non ci siamo resi conto, ma visto che questa trasmissione è anche su YouTube, quante trasmissioni televisive sono state cancellate, quanti canali su YouTube o sui social vengono cancellati dall'oggi al domani senza neanche dare troppe spiegazioni. Quindi ci si chiede anche un po' a livello etico come mai un fornitore di una piattaforma possa in realtà usufruire delle agevolazioni di una piattaforma, anche a livello magari fiscale, ma in realtà sono degli editori, hanno un'idea ben precisa e protraggono quello che è un obiettivo ben preciso. Ma per quello che dicevamo prima, perché un tempo quando ci si trova in una civiltà della libertà, l'obiettivo è far fiorire di ogni persona la propria natura, anche se è contraria alla mia, io permetto la tua fioritura, cioè questo è il concetto di libertà, no? E di popolo libero. Quando invece arriva qualcuno e impone delle regole fisse e dice no, tu devi fare la verità o le cose giuste, le leggi giuste, le visioni giuste sono solo quelle che ho io e te le impongo, e lì finisce l'era della libertà. Ecco perché la censura è sempre sbagliata, sempre sbagliata. Tra l'altro io mi diverto spesso, noi siamo molto un po' così, ci muoviamo come in quel famoso esempio di chi si muove fra i laser per non far scattare l'allarme. Spesso sotto qualche mio video fa ah ma sto giro ti chiudono, ah ma sto giro ti chiudono. Finora, toccando ferro, siamo riusciti un po' ad evitarlo, ma un esempio che mi è piaciuto un sacco, mi fa quello che molte piattaforme come Facebook, come YouTube stanno facendo, in realtà c'è anche chi li acclama dicendo che fanno bene, ma bisognerebbe combattere anche le battaglie d'altri, perché è come se un gestore telefonico, quindi come se la TIM, la Vodafone, la Wind, entrasse nel merito a dire no, queste cose non puoi parlare. Ma come? Cioè, tu dovresti essere un mezzo. La libertà di opinione, sempre nei rispetti in cui non si offende nessuno, non si bullizza nessuno, quindi delle regole sono normali, noi non parliamo di regole, parliamo di censura di opinione. Esatto. Noi ovviamente quelli intendiamo. È il famoso posso non essere d'accordo con quello che dici, ma comunque combatterò affinché tu possa dirlo. Ma vedi, l'illuminismo, siamo passati nel Settecento, era questa la frase un po' simbolo di quel periodo, no? Di rivoluzioni, di cambiamenti, nel bene e nel male, non stiamo qui a specificare il perché, ma il concetto era chiaro, cioè nel senso, io la tua opinione, la tua visione del mondo, fino a quando appunto non lede, ma questo diamo per scontato, non va a fare danni ad altre persone, quindi ad altre libertà, va difesa, perché devi far fiorire la tua natura, il motivo per cui sei nato. Anzi, molti dicono, chi ti dà il diritto di dire questa determinata cosa? E ci dimentichiamo sempre invece l'altra faccia, e cioè chiederci, chi ti dà il diritto di non far fiorire la mia natura? Perché me la devi bloccare? Se tu hai raggiunto il tuo livello, no? Il tuo stato naturale, perché lo devi bloccare quello degli altri? Perché devi essere convinto che la tua visione deve essere la stessa anche per gli altri? E siamo caduti in realtà in questo stato, in questa situazione del palese, oggi, ovunque, il famoso buonismo, questo è, cioè nel senso voler applicare delle regole di persone che sono oggi al potere per vari motivi, vogliono applicarle agli altri, devono essere tutti buoni, tutti calmi, tutti tranquilli. Una grande arma è il politicamente corretto, esatto, che ha rovinato, penso, la qualunque. Ma una critica che facciamo alla società di oggi, mettendoci anche un po' in mezzo a tutti quanti, in realtà si tende a non fare nulla anche quando le cose persino arrivano a sfiorarci, ma finché non riguarda proprio la mia categoria, nel mio posto di lavoro, della mia casa, possono fare tutto quello che vogliono al mio vicino e a me non mi riguarda. Ecco, un po' è questo, che in realtà poi il giorno che in realtà arriverà qualcosa di mirato esattamente su quella che è la tua persona, purtroppo vi anticipo che ci sarà qualcuno che farà lo stesso con voi. Ma questo succede perché nessuno ha più una visione spirituale, cioè se io non ho una visione spirituale della vita, del mondo in generale, l'unica cosa che mi rimane qual è? Io, il famoso ego, no?
e quindi uno pensa soltanto a se stesso. Ecco perché è importante ricostruire invece una visione spirituale un po' a 360 gradi. Spirituale non significa, i tuoi ascoltatori lo sanno bene, seguire semplicemente un'istituzione e così via, poi che fa piacere per carità, però spirituale significa seguire un'armonia che va oltre Un percorso. sì, Percorso. che va oltre il discorso materiale soltanto. Bene, anche oggi direi che il tempo quando la regia mi fanno segni in questo tipo vuol dire che siamo arrivati alla fine, avendo ancora 1000 parentesi che avremmo potuto aprire. Siamo stati bravi che non abbiamo aperto macro temi che non abbiamo approfondito. Quindi lasciamo sicuramente spazio a nuove puntate insieme a noi. Io vi ricordo fin da ora di andare a vedere anche le altre nostre puntate, perché c'è sempre un filo conduttore unico che le unisce tutti, quindi ci piace anche un po' da fare da cassa di risonanza sempre, raccontiamo un po' quello che è un messaggio sotto tanti punti di vista, prendo tante vie diverse per arrivare a quelle che poi sono lo stesso risultato. Grazie Michele Prutino per essere stato con noi. Grazie a te. E appuntamento alla prossima settimana.